Allora, Pasqua, Pasquetta, le festività. Vediamo come vengono affrontate, quali sono le prospettive. Prima passiamo proprio direttamente a chi potrebbe essere coinvolto, però di indotto, come si dice, magari qualcuno vuole farsi qualche regalino in più, no? Vedere di fare un restyling anche nel settore, quindi abbigliamento, che ha sofferto. Quindi diciamo di puntare l'attenzione su questo. Che prospettive ci sono? Giusto, è È questo per un loro, po'. proprio delle loro aziende. Poi io dico alcune cose più in generale perché ho dei dati, c'è una Infatti recente chiudiamo con indagine. con questo Ecco. aspetto qui. Devo dire che come partenza di stagione è buona, quindi Prenotazioni ci sono. sì, prenotazioni sia per quanto riguarda il pranzo, la cena di Pasqua e Pasquetta, anche perché noi diamo diverse alternative, quindi essendo una terra libera la nostra, quindi tendenzialmente che ti porta a stare libero fuori dai tempi, noi la nostra proposta è sia di menù fisso che di menù alla carta, quindi ognuno fa quello che vuole, senza nessun obbligo, senza niente, può fare quello che vuole. E quindi anche lì con queste proposte, poi le proposte anche che abbiamo fatto con le escursioni in barca e con le bici, abbiamo anche delle prenotazioni con le escursioni in barca e con le bici da qua a giugno per esempio, quindi, Quindi c'è una buona... il movimento c'è, devo dire che ho gente che arriva anche dal Belgio, dalla Germania, da Roma, dal sud Italia, quindi adesso ospiti che arrivano da Livorno anche la settimana scorsa. E quindi cerchiamo di dare questa proposta, di far conoscere il territorio a 360 gradi e secondo me è l'unico modo per far conoscere veramente diciamo, tutto il Veneto e questa parte di territorio che bene o male non tutti conoscono. Quindi sta andando bene. Pasqua e Facciamo le Pasquetta dita. si è aperta naturalmente, se ho ben capito. Sì, Perfetto. già Bene, perfetto. Bene. Per voi? Diciamo che la primavera è iniziata e il tempo sta anche invogliando agli acquisti quindi primaverili, vediamo insomma che c'è Si è mosso un qualcosa? interesse, sì assolutamente, un po' anche perché c'è chi ancora conserva la tradizione di fare il pranzo in famiglia il giorno di Pasqua e chi vuole comunque anche lasciarsi alle spalle l'inverno. C'è un interesse di spesa, vediamo insomma che ci sono Ma segnali. può essere un segnale di ripresa oppure secondo voi legato proprio A questo all'evento? passaggio proprio alla Pasqua diciamo che quest'anno arriva molto presto, quindi siamo proprio agli inizi della stagione e anche una coincidenza tra la stagione Quindi non che è appena definibile partita, ancora? non è ancora definibile, però insomma le proposte sono interessanti, i colori piacciono, anche i tessuti, quindi insomma vediamo che si prestano molto a nuovi abbinamenti e vediamo soprattutto le donne sempre molto interessate ad apparire belle, quindi a rinnovare il guardaroba, avere... C'è predisposizione? La donna quindi. assolutamente, l'uomo arriva sempre un po' dopo, l'uomo arriva quando c'ha bisogno e magari si ferma più al jeans, più alle cose casual, la donna invece cerca sempre qualcosa di elegante ma anche sportivo, ma è sempre la più attenta a Quindi si capire sta la muovendo moda, anche questo, il sì, risveglio. le nuove tendenze stagionali. Voi che dati avete? Noi veniamo da anni neri, perché da 7 Quindi anni Pasqua, non Pasqua, Natale, la situazione non va. Quindi I insomma consumi, rincuorano quello che hanno detto le sì, nostre i consumi non ospiti. ripartono. Ecco, la previsione della Federazione Italiana Pubblici Esercizi per la Pasqua è che ci sarà in termini di spesa un calo del 9%, che è rilevante e che è il risultato abbinato di un contenimento dei prezzi, e qualcuno anche li ha ritoccati verso il basso, ma anche di una minor frequenza. E poi noto, così nell'immagine sfocata a livello nazionale, una certa eccessiva attività di routine. A differenza tua e apprezzo, molti fanno il pranzo tutto compreso ancora. E Quindi secondo questo me non non è sta in piedi allettante. più. Questo Non sta in stanca. piedi, non sta in piedi. Stanca. Tu devi, sì, puoi orientare, devi dare la scelta, cioè uno deve essere libero di prendere quello che vuole. Tutti vanno sulla cucina tradizionale, giusto, poca creativa, che va bene perché, cioè va bene, ognuno fa quello che crede. Affiora il multietnico. Questo tira, Giravo, questo tira. passavo stamattina di fronte a una macelleria che per anni è stata una macelleria tradizionale, tipica, a cui mi servivo io, che era chiusa da diversi anni perché il titolare non stava bene.
No, vedo una macelleria islamica adesso. Sono rimasti di stucco, perché questi cambiano. Un negozio di ortofrutta gestito da due extracomunitari. Sta cambiando, ma non perché cambiamo noi, perché c'è più immigrazione e quindi si creano quasi una rete a loro stante, ma i giovani nostri queste cose le annusano, le provano, perché vogliono il cambiamento. Ecco, scusa, la tua clientela, per esempio, per me a Pasqua i giovani non vanno a mangiare fuori casa. E la tua clientela è anche giovanile? Sì. Vedi che questa è una cosa bella, perché noi tendiamo a considerare il giovane come un giovane che pensa al binge drinking, a queste cose qua, che non ha voglia di studiare. Non è così. No, il giovane è il futuro di tutti noi, anche del vostro che siete giovani. E quindi un'offerta per il giovane, ecco, potrebbe essere interessante, allora, non ghettizzata. La nostra offerta rispecchia i prodotti che in quel momento lì ci offre il territorio. Sì. Se io, prove già fatte, se io faccio un menù e metto i piatti che rispecchiano il territorio e in mezzo a questo menù metto magari 2 portate un po' fuori dalle righe, un po' innovative, magari, oppure utilizzando del pesce comune, tra virgolette, che magari si usa spesso, che non voglio star qua a dire quale. Vedi che quelle 2 portate lì stanno lì, tutto il resto va via. Se io mi dicono, ma non hai le sarde in sapore oggi, ma non ci sono le cozze oggi, e nel fritto misto c'è sempre il pesce, no, quello lì piccolino, pescato, cioè vedi che se non trovano magari il piatto che la volta prima c'era, te lo chiedono. Tanto che inizialmente, però devo dire una cosa, anche adesso, gli ospiti nuovi che entrano in osteria, io spiego sempre il menù, perché tante volte si confondono i piatti, perché tante volte mi è capitato di fritto misto lagune mare, come presentato nel menù, e inizialmente portavi questo fritto che è di pesce pescato di lagune e di mare, cioè il vero pesce, e mi chiedono, ma dove sono gli anelli? Io dico, no, guardi, è un fritto di pescato, quindi i gamberetti, le acquadelle, la sarda, il sardone, il calamaretto, la sogliolina. Cioè, vabbè, mi sta venendo la collina. Vabbè. E quindi vedi che manca anche, cioè ormai si era abituati. Cioè la cultura viene a mancare, quindi l'aspetto che va insegnato. A me piace spiegare il menù, rubo magari 2 minuti mentre vi offro, non so, un aperitivo, però vi spiego il menù. E devo dire che tanti ragazzi giovani vengono lì per mangiare le sarde in sapore, le seppie nere in umido, non so, il bisato arrosto. Ma perché non le fanno più in casa? Infatti stavo dicendo perché questa non cosa. c'è più quel trapasso del tesoretto da mamma a figlia. E tra l'altro, esatto. Spesso le figlie che si sposano non sanno cucinare ormai. Ma era esempio, impensabile 40-50 anni fa. La stessa cosa, esatto, nel sud Italia difficilmente vanno a chiedere queste cose qua, perché io delle mie amiche giù dicono, ma se me le fa la mamma la domenica, io non vado a mangiarle fuori, che poi infatti non prendono mai le melanzane alla parmigiana, per fare un esempio, perché se le mangiano a casa. A noi chi ce le fa? Nessuno, te le fai tu? No, difficile. E allora le chiedi fuori, cioè, se io è una cultura diversa. Devo uscire di casa per andare a mangiare in un ristorante, vabbè, se ho un pranzo, una cena di lavoro, va bene, è scontato. Ma se vado fuori con la famiglia, soprattutto con la moglie, e parlo a 2 signore, sei sposata tu? No. Beh, a una signora e una signorina, vabbè. Devi trovare fuori casa quello che in casa non fai più. Non fai più, esatto. O che facevano 30 anni fa, 20 anni fa, quando eri bambino. Che non hai più tempo di fare. Quel sapore non c'è, che non hai più tempo di fare. Giustamente le zuppe si fanno fuori, gli stufati si fanno fuori, giusto? Gli anelli è perché siamo bloccati dai surgelati. Agli anelli pietà. Cosa ne pensa Stefania Brugini, proprio in chiusura? Poi un'altra battuta perché riprendo una sua considerazione. No, ma siamo in chiusura, è una battutissima. Basta. Sono d'accordo che proprio occorre fare cultura anche nel cibo. Ma anche nel settore dell'abbigliamento, cioè si parlava fuori onda dei vestiti, spiegare che il tessuto è... Anche tutta la campagna che ha fatto Confcommercio per la professionalizzazione di chi opera nel settore tessile, la conoscenza dei tessuti, delle letture dell'etichetta, delle modalità di lavaggio, della qualità, composizione e metodologia. Siete voi che lo Assolutamente, la nostra clientela è una clientela fidelizzata.
e se torna significa che è stata ripagata dalla qualità e l'azienda familiare ha quelle caratteristiche di reputazione, di storia sul mercato che cerca adesso il consumatore, confuso da proposte che vengono un po' dovunque, cerca una fonte che credibile che ti dia delle informazioni. Cioè, battuta di chiusura. Volevo solo dire questo, che tra turista straniero, turista italiano e residente, i ristoratori italiani a Pasqua e a Pasquetta si aspettano un aumento, come dicevi tu, dei residenti, non tanto dei turisti italiani o stranieri, quindi ci si muove di meno, come dicevi tu, si esce di casa più stando vicino a casa. E questa è un'inversione di tendenza che è da cogliere, per cui è vero, la cucina veneta per i veneti. E anche per il resto del mondo, naturalmente. Sì, chiarissimo. Allora, detto questo, io vi ringrazio. Naturalmente faccio a voi direttamente gli auguri di buona Pasqua, perché ormai siamo prossime. E ci ritroveremo a questo punto insieme ancora dopo Pasqua con Edison Mariva e altri protagonisti delle ricette. Intanto a voi buon proseguimento, noi invece ci vediamo domani. Grazie. Auguri di buona Pasqua a tutti. Altrettanto, buona Pasqua.